Un cordiale buongiorno a tutte le ascoltatrici e a tutti gli ascoltatori da Giulio Cainarca e ben trovati all'appuntamento con la rassegna stampa. È venerdì 6 giugno. Iniziamo dalla prima pagina della Padania. Criminali liberi, l'ultima pazzia. Il governo Renzi chiude anche gli ospedali psichiatrici giudiziari, allarme dei magistrati per i forti rischi a livello di sicurezza sociale. Per il Carroccio usciranno centinaia di nuovi cabobo, il costo di simili politiche sarà pagato dalla nostra comunità. Se si chiudono gli ospedali psichiatrici giudiziari dovremo mettere in libertà pericolosi internati. L'allarme arriva da un magistrato che invia una nota all'Associazione Nazionale Magistrati dopo la norma che dispone la proroga degli ospedali psichiatrici solo fino al marzo 2015. Paola Di Nicola, giudice del Tribunale di Roma, prevede si verificherà l'uscita contemporanea in tutta Italia di numerosi soggetti in condizioni di pericolosità sociale. Il deputato leghista Rondini in aula dice: siamo stati gli unici ad alzare le barricate. Ora ci auguriamo che il governo non sia sordo anche agli allarmi dei magistrati, perché è dalla magistratura che arriva l'allarme per la norma che dispone la proroga solo al 31 marzo 2015 del termine per la chiusura dei 6 ospedali psichiatrici giudiziari ancora aperti. Questo è l'argomento d'apertura della Padania di oggi. In primo piano però lo sforzo ultimo per arrivare a 500.000 firme per la raccolta referendaria sui 6 quesiti, di cui oggi si occupa in prima pagina anche la Stampa di Torino, come vedremo, con l'articolo di Marcello Sorgi. Comunque ancora uno sforzo per arrivare a 500.000 firme sabato 7. Domani e domenica 8, gazzebata conclusiva per firmare i 6 referendum. Si è chiusa la raccolta nei municipi, si può ancora firmare ai gazebo. Informazioni al numero 0266 234 234 sul sito vieniafirmare.org, sul sito leganord.org. Poi c'è la questione di Zaia, il presidente del Veneto al contrattacco sul caso Mose. Il PD chiede le mie dimissioni, sono senza vergogna. E infine la Confcommercio a Renzi, l'Italia non è fuori pericolo. Questi i 3 titoli d'apertura 4 della Padania. In primo piano l'intervista al deputato leghista Emanuele Prataviera, giovane deputato veneto, sulla questione del Mose. Il PD non si nasconda, lo scandalo Mose è nato dentro il partito di Renzi. Il sindaco Orsoni era considerato uno degli ideologi dal Premier e il padre della riforma delle città metropolitane. Vecchia e nuova guardia pari sono. Ridicolo anche solo tentare di chiedere le dimissioni di Zaia. Il problema è la gente del PD. Non servono regole nuove, ma persone credibili, e quelle che ci sono ora non lo sono. La questione poi tocca Padova, una città nella quale c'è un ballottaggio tra i più importanti politicamente questa domenica, e dove corrono il capogruppo della Lega al Senato Bitonci, l'ex sindaco di Cittadella, e il vice sindaco uscente della giunta Zanonato. Quando Zanonato diventò ministro, diventò sindaco Ivo Rossi. Vedremo perché Padova c'entra direttamente, lo ha già messo in luce Bitonci, con la questione del Mose. Intanto da segnalare a pagina 3 della Padania le parole del presidente del Veneto Zaia: chiedono le mie dimissioni, sono senza vergogna. Che tristezza vedere alcuni esponenti democratici, con tutti i loro guai, prendersela con l'unico che si è comportato correttamente, come riconosciuto anche dai magistrati. Anche il vicepresidente della Camera Giacchetti difende il governatore Zaia. Non si capisce per quale motivo bisogna chiedere le dimissioni di chi non risulta minimamente indagato. Luca Zaia definisce dei senza vergogna gli esponenti del PD del Veneto che hanno chiesto le sue dimissioni per la questione Mose. A mettere sotto accusa Zaia, l'ex sindaco di Padova e ministro dello sviluppo Zanonato, impegnato a lanciare per il ballottaggio il suo delfino Ivo Rossi. Ma lascia l'amaro in bocca, ha detto Zaia, vedere che il PD o alcune persone al suo interno, con il loro sindaco di Venezia agli arresti, con il loro ex capogruppo in consiglio regionale anch'egli arrestato, invece di parlare del proprio problema, chiedono le dimissioni dell'unico che si è comportato correttamente, come riconosciuto dai magistrati. Se c'è un partito che in questa inchiesta viene mai citato è la Lega Nord, prosegue Zaia. Però non voglio strumentalizzare questo aspetto a fini elettorali, mentre altri hanno cercato di farlo nei miei confronti, pur sapendo che non c'entro nulla. L'uscita del duo padovano del PD non è piaciuta neanche ai vertici del Partito Democratico stesso. Il vicepresidente della Camera Roberto Giachetti ha detto: non mi è piaciuto per niente che alcuni esponenti del Partito Democratico
cioè del suo partito, abbiano chiesto le dimissioni di Zaia. Dobbiamo portare avanti la lotta tra la gente per bene e i disonesti. Non si capisce, ha detto Giachetti, per quale motivo bisogna chiedere le dimissioni di un presidente che non risulta minimamente indagato solo per polemica politica. Politicamente è una cosa sbagliata. Lo stesso Zaia ha poi spiegato la sua posizione in merito alla vicenda. Del Mose si parla da quando avevo i calzoncini corti, ha detto Zaia. Si tratta di indagini in corso da 5 anni per fatti risalenti agli anni 90, quando io andavo ancora a scuola. Quando sono arrivato in regione tutto era già stato deciso. Il presidente del Veneto ha anche ricordato di aver chiesto un incontro col procuratore capo di Venezia Del Pino per avere informazioni su tutta la vicenda, e ha poi detto Zaia di essere il presidente che ha introdotto la legalità e il rigore ed aver presentato un centinaio di esposti alla procura. Ho fatto ciò che i veneti volevano facesse il loro presidente, comportandosi con onestà. Constato che per taluni del PD neanche questo va bene. Per fortuna la sinistra non è tutta così, ha detto Zaia. Sempre poi dal primo piano della Padania, PD travolto dall'inchiesta Mose, scarica il sindaco Orsoni. Per il partito il sindaco di Venezia non è iscritto al PD, si dimentica però che lo sostiene in maggioranza e ci sono altri arrestati eccellenti. E poi si aspetta Cantone a Milano. Il presidente della regione Lombardia Maroni dice: il governo dia subito al magistrato Cantone, capo dell'autorità anticorruzione neonata, i poteri, chiede Maroni. Sempre poi dalla Padania, rapidamente, Salvini l'anti-Renzi, il titolo a pagina 7, se c'è un programma comune la Lega ci sta. Io leader del centrodestra, come ha detto Giovanni Totti da Forza Italia, a disposizione, dice Salvini, ma a patto che si dica no a immigrazione clandestina, legge Fornero, genitore 1 e genitore 2, si difenda l'agricoltura, eccetera, altrimenti andiamo da soli. Poi c'è il caso Padova, Bitonci incalza il Partito Democratico sulla legalità, titola la Padania, a poche ore dal ballottaggio che lo vede opposto al successore di Zanonato, Ivo Rossi. Per la conquista della poltrona di sindaco di Padova, Bitonci incalza la sinistra sul terreno della legalità. Lo spunto è fornito dall'inchiesta Mose. Secondo me, dice Bitonci, questo non è che l'inizio di una serie di cose che usciranno nelle prossime settimane. È inutile che il Partito Democratico ripeta che Orsoni e il consigliere regionale Marchese non sono del PD. Gli sventolatori di manette si rendono conto adesso che è capitato a loro e che il nostro governatore Zaia è fuori completamente dalla questione. Il sindaco uscente e ricandidato Ivo Rossi fa sorridere che chieda le dimissioni del presidente Zaia quando abbiamo ai domiciliari il sindaco di Venezia e altri componenti del PD. È chiaro che Renzi non verrà a Padova proprio per questo, non vuol mettere la faccia vicino a quella di Ivo Rossi. Nell'inchiesta sul Mose, insiste Bitonci, che domenica si giocherà la possibilità di ottenere un clamoroso successo nella rossissima Padova. Nell'inchiesta sul Mose, osserva il candidato sindaco leghista, è stato arrestato anche quello che viene indicato come consulente del comune di Padova, Francesco Giordano, il quale ha curato tutte le fusioni societarie e tutte le attività di consulenza del comune negli ultimi anni. Zanonato Rossi. Giustificarsi dicendo che Giordano sia stato incontrato un paio di volte dall'amministrazione è dire una grande falsità. Giordano è presidente del collegio sindacale dell'Interporto, in quota al comune di Padova, ed è componente del collegio sindacale di APS Ace Gas. Per questo bisogna chiedersi come mai sono stati pagati 170.000 euro per consulenze. Sempre poi dalla Padania di oggi, l'altro argomento del giorno: Draghi rompe gli indugi, la Banca Centrale Europea taglia i tassi e punta alla crescita, il Consiglio dei Governatori è pronto a intervenire con misure non convenzionali, ha annunciato Draghi. La Banca Centrale Europea si è sbilanciata verso lo stimolo all'economia, non tanto perché le misure siano di per sé efficaci, è poca roba, scrive Paolo Brera, quanto per averle prese all'unanimità. E ancora dalla Padania, G7, nuove minacce alla Russia e Obama fa pressing anche contro il referendum per l'indipendenza scozzese. Il presidente americano ha lanciato messaggi ai cittadini europei. Ha detto Obama che la Scozia deve restare nel Regno Unito e il Regno Unito deve restare membro dell'Unione Europea. Il leader di Stati Uniti, Canada, Giappone, Gran Bretagna, Francia, Germania e Italia, il G7, hanno chiesto alla Russia poi di dimostrare entro 2 o 3 settimane di avere smesso di destabilizzare l'Ucraina. Ci congediamo dalla Padania con la segnalazione, a pagina 11, della questione della cittadinanza
italiana ai figli dei rifugiati tramite una semplice circolare, così Alfano apre ai clandestini, interrogazione della Lega al Viminale, no alla cittadinanza facile, cavallo di Troia per sovvertire il sistema. Non si fermano gli sbarchi sulle coste italiane, scrive Iva Garibaldi, centinaia di clandestini ogni giorno approdano e si dichiarano rifugiati per prendere il volo come persone libere. Anche ieri arrivati in 443. Mare Nostrum li avvista e provvede a recuperarli. Ogni giorno così. Sarà sempre peggio viste le condizioni meteo. Di fronte all'invasione della Sicilia e da lì di tutto il paese, il governo Renzi risponde con l'immobilismo, anzi cerca di facilitare l'occupazione a tutti i clandestini. Così presto i figli dei cosiddetti rifugiati potranno ottenere automaticamente la cittadinanza, lo ha annunciato il sottosegretario agli interni ed ex magistrato Manzione. Il ministero però è quello di Alfano. La cittadinanza in regalo ai figli dei richiedenti asilo, sottolinea Matteo Salvini, e se poi la domanda d'asilo viene respinta, che si fa? I complici dell'invasione non si fermano, ma noi non ci arrendiamo. A proposito di Matteo Salvini, a pagina 13, gli impegni odierni del segretario federale leghista, che inizia tra poco alle 8:30 con una trasmissione televisiva su Tele Lombardia, Buongiorno Lombardia, alle 9:40 in radio, Rai Radio 1, trasmissione Radio Anch'io, alle 10 incontro con la cittadinanza a Galliate, Novara, presso il mercato in piazza Vittorio Veneto, alle 12:30 trasmissione in TV sulla 7, L'aria che tira, alle 16:30 incontro con la cittadinanza a Romano di Lombardia, Bergamo in piazza Roma, alle 18 Dalmine, Bergamo, piazza Vittorio Emanuele, alle 19 Albino presso il Bar Bistrò in piazza della Libertà, alle 20:30 incontro pubblico a Seriate, Bergamo, alla Tenso Struttura Biblioteca in via Italia 58, e alle 22 comizio a Bergamo in piazza della Libertà davanti al bar Borsa. Con ciò lasciamo la Padania e andiamo a Repubblica. Repubblica ospita in primo piano un'intervista al governatore del Veneto, Luca Zaia. Altro che Lega cialtrona, titola Repubblica, virgolettando, riassumendo le parole di Zaia, qui rubavano da anni e ci davano pure lezioni. Mi prendevano in giro perché non andavo alle cene. Beh, leggendo le carte, forse tanto male non facevo. I politici e i funzionari che hanno preso tangenti devono essere interdetti a vita, sottolinea Zaia. Il mio predecessore, Galan, che qualcuno chiamava il colosso di Godi per la sua attitudine alla bella vita, detto per inciso, il mio predecessore con la sua prosopopea, dice Zaia, mi voleva insegnare come si governa. Non infierisco, ma lo ricordo. Governatore Zaia, chiede Paolo Berizzi, Venezia affonda in un mare di tangenti, si salvi chi può. Lei che fa? Mi prendevano in giro, risponde Zaia, perché non andavo alle cene o perché ricevevo solo negli uffici della regione. Beh, leggendo le carte dell'inchiesta, forse tanto male non facevo. Da pubblico amministratore voglio dormire sonni tranquilli, con le carte in ordine e i conti a posto. Non faccia quello che si tira fuori, dice l'intervistatore. Nell'inchiesta Mose sono finiti dentro il suo assessore alle infrastrutture, Chisso, un consigliere regionale marchese del PD, pezzi dell'istituzione che lei guida da 4 anni. Sono rogne o no? Premessa, risponde Zaia, i posti per celebrare i processi sono i tribunali. Da garantista ho sempre fiducia nella magistratura e spero che ogni imputato, a prescindere dal colore, riesca a chiarire la propria situazione, nell'interesse dei veneti con la massima velocità. Dopodiché una riflessione va fatta. Non sto strumentalizzando. Leggo che qualche brontosauro della sinistra chiede le mie dimissioni. Non sanno più cos'è la vergogna. Si guardino in casa, hanno un sindaco, Orsoni, e un ex capogruppo PD e tesoriere del Veneto, Marchese, in manette. Ci sono contributi, per carità regolari, finiti dalle tasche dei signori del Mose alla segreteria del partito e a tutta una serie di consiglieri. E si chiede a Zaia di dimettersi? È come se chiedessero a Renzi di andare a casa perché un magistrato della Corte dei Conti e un generale della Guardia di Finanza hanno preso soldi. Di cosa stiamo parlando? Non la butti in politica, dice Berizzi, le tangenti del Mose sono bicolori, il punto è un altro, perché ancora mazzette? È una brutta pagina nella storia della Repubblica Veneta, risponde Zaia. Nel grande libro della storia veneta, i dogi che commettevano reati contro la nostra Repubblica venivano rappresentati con una mano di nero al posto della faccia, a imperitura memoria, la storia non si cancella. Chi bara e ruba è degno del massimo disonore. Se l'impianto accusatorio sarà confermato, fermo restando che fino al 3° grado di giudizio non si è colpevoli, lo dico chiaro,
I politici, i pubblici amministratori, i dirigenti, i funzionari che hanno preso tangenti devono essere interdetti a vita, ripeto, a vita. Non c'è bisogno che il DASPO di cui parla Renzi ce lo spieghi lui, chiamiamolo come vogliamo. Io dico interdizione a vita, senza possibilità di riciclarsi. Questo sistema esisteva dagli anni 90, lo dicono le carte. C'è gente che appena finita Tangentopoli si è subito rimessa al lavoro. Chiusa una porta, ne hanno aperta un'altra, stesso metodo. Con una sola differenza, oggi si va oltre la tangente, siamo allo stipendio fisso, pazzesco, come quello che finiva, stando alle accuse, nelle tasche di Galan, 1 milione all'anno in cambio di pareri favorevoli al progetto Mose. Se le accuse reggeranno, osserva Zaia, il quadro che ne esce è inquietante, ancor di più pensando ai proclami e alle lezioni pubbliche che Galan dispensava a tutti noi. Dall'alto della sua prosopopea è da 4 anni che sui giornali e le TV pontifica su come si deve amministrare un territorio. Che noi della Lega siamo 4 cialtroni, dice Galan. Non voglio infierire sull'uomo, ma non posso non ricordare. Secondo i magistrati, Galan riceve soldi in contanti e su conti esteri, ristruttura la villa faraonica a costo zero, giocando con la società Mantovani e cerca pure di bloccare l'indagine dei PM. Aspettiamo i processi, commenta Zaia, e poi tiriamo le somme. L'impressione, stando alle accuse, è che siamo di fronte a persone che valgono zero e che non dovrebbero più mettere piede nell'amministrazione. Anche Chisso, l'assessore della sua giunta, si beccava 250.000 euro all'anno. Stesso discorso, risponde Zaia. Voglio però ricordare che ci sono tantissime persone, politica e istituzioni venete, alta responsabilità, che non sono state minimamente sfiorate dall'indagine. Quanto al sindaco Orsoni, l'ho conosciuto come avvocato prima che come amministratore. Lo stupore più grande, se fosse confermato il coinvolgimento, è pensare che è prima di tutto un uomo di legge. Dovrebbe conoscere bene il confine tra lecito e illecito. Il Mose doveva costare 1,5 miliardi, siamo a 5,5, finiti i lavori saranno 7. Era necessaria un'opera così? Chiede Berizzi. Risponde Zaia, quando hanno iniziato a progettare il Mose portavo i calzoncini corti. Non sta a me dire se andava fatto o no. Forse ormai è anche inutile chiederselo. È lì, praticamente finito. Mi interessa ragionare su un altro aspetto. Arrivo in regione 4 anni fa. Era già tutto deciso, progettato, avviato. Il dato che emerge, anche dalle carte, è che questi signori hanno iniziato ad avere difficoltà con la regione da quando ci sono io. Il substrato, che c'era prima del 2010, non l'hanno più trovato. Dice Raffaele Cantone, presidente Autorità Anticorruzione, che il sistema Mose è ancor più grave di quello dell'Expo. Sono d'accordo, risponde Zaia. Le leggi devono essere inasprite, bisogna serrare i controlli, vigilare sull'operato di chi ha il potere di far girare soldi e chi sgarra fuori. Quanto alla regione, ho sospeso i 3 dirigenti coinvolti nominandone già 2 nuovi. Ho subito sospeso le deleghe all'assessore Chisso. La prossima settimana finisco l'organico, poi pancia a terra si va avanti, nel segno del rigore e della legalità. Così Zaia intervistato su Repubblica. Ma c'è un'altra intervista, stavolta su Libero, a Massimo Bitonci, 48 anni, laureato in economia e commercio, candidato sindaco di Padova, presidente dei senatori leghisti. Salverò Padova da corrotti e buonisti. PD allo sbando per la Tangentopoli veneta, priorità alla sicurezza, basta tolleranza, polizia nelle strade. Domenica Padova va al ballottaggio, il leghista Bitonci contro l'eterno secondo di Zanonato, il verde Ivo Rossi. Dopo un primo turno concluso con scarto minimo a favore del candidato PD, i padovani, scrive Matteo Mion su Libero, hanno l'opportunità di cambiare la guida della città. Da troppo tempo nelle sterili mani del centro-sinistra. Gli ultimi 20 anni sono stati un monocolore rosso, con la sola parentesi Giustina Destro, che non era all'altezza delle aspettative. Bitonci al primo turno ha superato l'altro candidato del centrodestra in città, Saia. Oggi i due si sono apparentati e si presentano al testa-a-testa finale. Gli arresti eccellenti del Mose, che riflessi avranno sul voto di Padova? Certo ne avranno, dice Bitonci, perché la Lega ne esce pulita, mentre il Partito Democratico di Padova è dentro fino al collo. Tra gli arrestati figurano Francesco Giordano, consulente principale di Zanonato e di Ivo Rossi in tutte le operazioni economiche della giunta precedente, e Roberto Meneguzzo, amministratore di Palladio Finanziaria, che è stato sostenitore economico di tutte le campagne elettorali della sinistra. L'intervento della magistratura
Sarà d'aiuto nel rush finale? Sì, risponde Bitonci, è una botta pesantissima al PD locale, una vera e propria Tangentopoli che coinvolge uno degli uomini migliori del PD, il sindaco di Venezia Orsoni, che i magistrati non possono avere arrestato a cuor leggero. Padova ha voglia di cambiamento, il PD annaspa con un candidato in evidente difficoltà, la voglia di cambiare è molto forte. Vado da mattina a sera per piazze e mercati, l'esigenza di sicurezza che si respira a Padova non ha pari in alcuna città veneta, i padovani non mi parlano di lavoro, scuole o sanità, ma di sicurezza. Qui scontiamo 20 anni di buonismo lassista delle precedenti giunte nei confronti di accattonaggio, spaccio e delinquenza. Quali saranno i provvedimenti del sindaco Bitonci per la sicurezza? Quelli contenuti nell'accordo di apparentamento con l'altro candidato di centrodestra. Polizia municipale in strada a garantire sicurezza, multe affidate solo agli ausiliari. Rimetteremo in campo la squadra speciale contro il crimine dei vigili che era stata abolita da Zanonato. Non è vero che i sindaci possono far poco per la sicurezza. A Padova farò cambiare la musica. Voglio che Padova torni una città vivibile. Quanto ai voti del centro storico che nel primo turno hanno votato a sinistra, per sopperire all'abolizione dei quartieri ho previsto un centro d'ascolto sanitario e uno di polizia municipale, in modo che il comune sia vicino a tutti. Ivo Rossi, il candidato del PD vice sindaco di Zanonato, è allo sbando. Renzi infatti non viene a sostenerlo per non sporcarsi l'immagine. Dopo gli arresti del Mose, dice Bitonci a Libero, proporrò una commissione di inchiesta comunale al Movimento 5 Stelle per mettere il naso in tutte le operazioni sospette condotte da Ivo Rossi e compagnia. Perché i padovani devono votare Bitonci, ex sindaco di Cittadella? Perché sono padovano al 100%, nato a Padova, trasferito a Cittadella per lavoro paterno, tornato dai nonni a Padova per andare ogni giorno a studiare all'Università a Venezia. I padovani non devono prendere sotto gamba il ballottaggio e andare al mare. Vadano a votare, cambiare si può. Così Bitonci al Libero. Ma adesso vediamo la prima pagina del Corriere della Sera, che si apre con due questioni. Il presidente della Banca Centrale Europea Draghi, che ha annunciato il taglio dei tassi al minimo storico e misure per affrontare la bassa inflazione e sostenere la crescita. E non abbiamo ancora finito, ha aggiunto Draghi, riecheggiando un'altra sua celebre frase, whatever it takes, cioè qualunque cosa serva, con cui nel 2012 arginò la speculazione e salvò di fatto l'euro, scrive il Corriere nel sommario di prima pagina, per indicare l'impegno dei governatori dell'area euro a procedere, se necessario, all'acquisto di titoli pubblici e privati su larga scala. Apprezzamento dal Fondo Monetario Internazionale e dai mercati. E ora più credito, scrive in prima pagina nell'editoriale Francesco Daveri. La liquidità che circola sui mercati, custodita nelle banche e quella che è possibile mettere a disposizione dell'economia, adesso deve arrivare a imprese e famiglie, deve rafforzare la ripresa che è troppo moderata, deve aiutare questa liquidità a invertire la tendenza alla discesa dei prezzi che fa rinviare gli investimenti e raffredda i consumi. Draghi ha usato un mezzo convenzionale, il taglio del costo del denaro. Il taglio del costo del denaro, la BCE taglia allo 0,15% gli interessi negativi sui depositi delle banche. Dunque, Draghi ha usato un mezzo convenzionale, il taglio del costo del denaro, per le banche che hanno bisogno di fondi direttamente dalla Banca Centrale Europea. Ma oggi la riduzione del tasso di rifinanziamento, cioè il prezzo che le banche pagano quando si fanno prestare soldi a breve dalla Banca Centrale, è un'arma spuntata, perché questo tasso è già vicino a zero. La BCE è andata oltre e ha spinto in negativo per lo 0,1% un altro tasso, il tasso di interesse sui depositi a brevissima scadenza delle banche presso la Banca Centrale Europea. Questo significa che se le banche tengono là i soldi, pagano. E questo è stato fatto perché? Per rafforzare, scrive Daveri, l'incentivo delle banche a prestare al settore privato e non a tenere i soldi fermi alla BCE, eliminando così qualsiasi alibi per le banche che se vorranno depositare le loro liquidità presso la Banca Centrale Europea dovranno pagare interessi invece di riceverli. E poi per scoraggiare il parcheggio di capitali stranieri nella zona euro, scelta che contribuirà a contrastare la tendenza al rafforzamento della moneta unica. Perciò la BCE, osserva Daveri, alla manovra sui tassi ha aggiunto anche misure meno convenzionali. Ha annunciato un nuovo schema di finanziamenti a lungo termine alle banche
condizionati però alla concessione di credito all'economia. Sono stati messi a disposizione circa 400 miliardi di euro, cifra inferiore ai 1.000 miliardi di 2 anni fa, perché oggi le banche hanno meno bisogno di liquidità. Ma lo schema non prevede linee di credito liberamente disponibili, ma fondi utilizzabili purché destinati a famiglie e società non finanziarie. Nel "non è finita qui", la frase di Draghi, c'è in futuro anche l'acquisto dei cosiddetti ABS, titoli che contengono crediti impacchettati e venduti sul mercato, iniziativa già sperimentata da altre banche centrali, un indizio che potrebbe prepararsi un quantitative easing, cioè una immissione di liquidità ulteriore nell'economia, che è la misura altrove decisa, vedi Stati Uniti, per accelerare la ripresa. Su queste mosse di Draghi poi vedremo altri commenti, oltre a questo del Corriere in prima pagina. Ma in prima pagina sul Corriere c'è anche un fatto che riguarda ancora il metodo Stamina. Il caso Stamina riesplode con tutte le contraddizioni e l'effetto di un'ordinanza del Tribunale di Pesaro che ha nominato Marino Andolina commissario per la cura con il controverso metodo all'ospedale civile di Brescia di un bimbo di 3 anni e mezzo affetto dal mormo di Crabbe. La nomina del dottor Andolina, braccio destro di Davide Vannoni, indagato per associazione a delinquere finalizzata alla truffa, diventa oggetto di approfondimento al Consiglio Superiore della Magistratura e alla Procura Generale della Cassazione. Andolina minaccia di procedere all'infusione da solo, accompagnato dai carabinieri, perché un giudice costringe i medici a obbedire a uno dei guru di Stamina indagati. Basta giocare col metodo Stamina, scrive Adriana Bazzi sul Corriere. E poi c'è naturalmente il capitolone del Mose, presi perché spendevano troppo, le accuse a Galan e al generale della Guardia di Finanza Spaziante, viaggi, yacht e lussi di ogni genere slegati dal reddito. Dice il premier Renzi: via i ladri, sospeso il sindaco di Venezia, perquisito l'ufficiale che vigila sugli appalti in Lombardia. Lo vediamo tra poco, ma in prima pagina c'è anche il pezzo di Gian Antonio Stella su una delle protagoniste della vicenda, l'ex segretaria di Galan, Claudia Minutillo, divenuta poi, tra virgolette, imprenditrice. Alza il culo e vieni qua. Non avete mai immaginato una segretaria dare ordini così a un assessore regionale? Dovete leggere le carte dell'inchiesta sul Mose, dove Claudia Minutillo tutto pare tranne che la dattilografa di Galan. Prima di confessare tutto, diventando gola profonda, Minutillo era chiamata la dama nera. Nera senz'altro, neri gli occhi, i capelli, i tailleur che indossava come una divisa, neri i gioielli, nere talvolta le unghie laccate, scrive Stella. Che fosse una dama, nel senso classico, è tutto da dimostrare, anzi per i modi spicci e la brutalità del linguaggio che farebbe arrossire un camallo sboccato, la protagonista della nostra storia potrebbe intonare l'inno della Bertè. Non sono una signora, ma una per cui la guerra non è mai finita. Sempre in guerra la Minutillo, per arrivare più in alto, avere più potere, soldi, appalti. Per avvicinarsi il più possibile a Giancarlo Galan ai tempi in cui era il re sole del Veneto azzurro e poi per allontanarsene più in fretta possibile nei giorni del precipizio. Da fedelissima a infedelissima, decisa a cavarsela scaricando tutto sugli altri, primo fra tutti l'uomo che l'aveva issata ai vertici del potere, quello vero, non formale, della regione. Il colosso di Godi, così veniva chiamato Galan, per l'amore godereccio per la vita. Come fosse Galan, lo racconta Renzo Mazzaro nel libro I padroni del Veneto, dove scrive che Galan riceveva gli ospiti stravaccato sul divano. Si vedeva subito che non era uno stacanovista. Claudia Minutillo era sempre nel raggio di 2 metri, la sua ombra. La chiamavano la Dark Lady, non solo perché vestiva di nero, fisico asciuttissimo, elegante, di rado sorridente, e teneva le chiavi di tutti gli accessi a Galan, fino a diventare troppo ingombrante, scrive Mazzaro nel libro I padroni del Veneto. Spiegherà ai magistrati Pier Giorgio Baita, l'uomo forte dell'impresa di costruzioni Mantovani e del consiglio direttivo del consorzio Venezia Nuova, nonché generoso bancomat dei politici, che la Minu, come la chiamavano gli amici, Minutillo, era l'assistente del presidente Galan, ma il mercato la chiamava la vicepresidente, nel senso che era noto che qualunque richiesta, appuntamento, atto richiesto a Galan veniva veicolato attraverso la dottoressa Minutillo.
Il mercato, sottolinea Stella, questo era ciò che ruotava intorno ai vertici della regione, un mercato dove tutto o quasi tutto appariva in vendita, con le regole della sana concorrenza sfalsate da pressioni, interferenze, regali di Natale e bustarelle. Galan, che il collega calabrese Chiara Vallotti, scontro fra titani, definì un giorno un simpaticissimo valente pescatore d'altura che talora si dedica con pari successo alla politica, era il dominus, l'uomo di fiducia del Cavaliere, in quanto tale capo del partito della regione del Veneto. Ma la bricola a cui dovevano tutti ormeggiare la barca negli anni d'oro era lei, Claudia Minutillo, che i nemici avevano ribattezzato per quella passione per il nero col soprannome di Morticia, la padrona di casa della famiglia Adams. Rideva il governatore all'epoca. Sono un liberale, libertario e libertino, nel senso settecentesco del termine, diceva Galan. La sua futura moglie ebbe a un certo punto il dubbio che il libertinaggio potesse essere equivocato e così un bel giorno decise di liberarsi di quella donna troppo attaccata al marito, eccetera, eccetera, perché poi la segretaria diventa imprenditrice, tra virgolette, in virtù del fatto che la Mantovani la mette in una delle sue aziende. Poi c'è sul Corriere la difesa della signora Galan, Sandra Persegato, la moglie di Galan, nella villa, lavori gratis, bugie, pago 2 mutui. Mio marito è una gran persona, stanno infangando lui e il suo lavoro. Italiani ingrati, se Giancarlo avesse voluto soldi non si sarebbe candidato. Sulla questione delle verifiche fiscali, Andrea Pasqualetto sottolinea sul Corriere della Sera che questi spendevano il doppio delle entrate dichiarate in viaggi, fuori serie e via dicendo, perciò è scattata la verifica fiscale. L'ex ministro Matteoli è anche lui indagato per altra vicenda legata a una serie di bonifiche ambientali a Porto Marghera. E comunque, scrive Pasqualetto sul Corriere della Sera, ci hanno pensato le denunce dei redditi a confermare che qualcosa non quadrava a Venezia, dove mercoledì è esplosa l'inchiesta Mose. Per esempio, la famiglia Galan, composta dall'ex governatore, dalla moglie e dai loro 2 figli, ha dichiarato dal 2000 al 2011 entrate di poco superiori a 1.400.000 euro, valore nettamente inferiore a quello delle spese fatte dai 4 nello stesso periodo e scovate dalla Guardia di Finanza, oltre 2.600.000 euro. Nei 10 anni il bilancio dei Galan risulta in rosso per 1.200.000 euro, sproporzione evidente, dicono i pubblici ministeri nella richiesta di arresto. Evidente e sospetta, nel senso che la procura immagina, dietro a quella differenza, ci possa essere lo stipendio in nero contestato a Galan come frutto della corruzione. 1 milione di euro all'anno, però a questo punto, a dire il vero, dovrebbero essere 10 milioni, se l'arco temporale è quello di 10 anni considerato, e invece a quanto pare la differenza è solo di 1,2 milioni. Ad ogni modo, stessa indagine patrimoniale è stata fatta sulla famiglia dell'assessore regionale Renato Chisso, arrestato anche lui per corruzione, per il quale la differenza è meno marcata, ma pur sempre in negativo, circa 1.100.000 euro dichiarati contro 1.400.000 trovati dai finanzieri come spesi fra acquisti di case, conti correnti, titoli, carte di credito, riconducibili a lui, moglie e figlia. È ragionevole ritenere che la quota di spese sostenute dai Chisso al di sopra delle proprie possibilità derivino da provento illecito, concludono i magistrati. Provento illecito costituito sia da denaro contante che da fittizia intestazione a terzi di quote societarie, in particolare Adria Infrastrutture. Per Chisso lo stipendio in nero è stato valutato fra 200 e 250 mila euro versati dal Consorzio Venezia Nuova, concessionario unico del Ministero delle Infrastrutture per le opere di salvaguardia lagunari. Il terzo caso passato al setaccio dalla Procura è quello dell'ex generale della Guardia di Finanza Emilio Spaziante, accusato di corruzione, rivelazione di segreto d'ufficio, per aver ricevuto 2,5 milioni di euro, promessi perlomeno, a fronte del suo interessamento allo spionaggio fiscale a vantaggio del Consorzio Venezia Nuova. Spaziante e la sua convivente hanno dichiarato complessivamente entrate per poco più di 2 milioni di euro. Certo che non se la passano male questi qua, complessivamente, anche semplicemente con le dichiarazioni dei redditi, mentre sono state scovate uscite pari a quasi il doppio, 3,8 milioni. Per un generale della Guardia di Finanza il dato è interessante. Dichiaro 2, spendo 3,8 milioni naturalmente. In questo caso emerge inequivocabile, osservano i PM, l'elevatissimo tenore di vita.
Dalla scheda patrimoniale risultano auto sportive, barche di lusso, villa con piscina, prestigiosi immobili, frequentazione di costosissimi alberghi, soggiorni settimanali a Milano in hotel da 1.000 euro a notte e poi Dubai, volo in business class e trasferimento in limousine da e per l'aeroporto. Il quarto indagato, sottoposto a questa forma di accertamento patrimoniale, è Paolo Venuti, professionista padovano, considerato gestore del patrimonio illecito di Galan. Entrate per 2,8 milioni, uscite per 5,9. È emerso che sia lui che la moglie a fine 2009 hanno fatto rientrare 1.800.000 euro con lo scudo fiscale tramite la società Unione, la stessa fiduciaria usata da Galan per trasferire in Croazia 1.125.000 euro. Fin qui l'indagine patrimoniale, scrive il Corriere. Nel chiedere i clamorosi arresti, i magistrati hanno voluto sottolineare lo stile di vita di un altro protagonista della nuova Tangentopoli, Patrizio Cuccioletta, ex magistrato alle Acque di Venezia, accusato di essere a libro paga del consorzio, 400.000 euro annui per lui fuori busta. Il presidente del consorzio Mazzacurati non bada a spese per garantire al magistrato agi e lussi. Con spese a carico del consorzio prenota una camera matrimoniale al Grand Hotel di Cortina e una seconda camera all'Autista. Poi c'è il capitolo Parentopoli, già emerso lo scorso anno con l'arresto di Mazzacurati, che da presidente del consorzio convoglia risorse anche sulle figlie dei magistrati, secondo una gestione familiare dell'impresa. I beneficiari sono anche i parenti del magistrato Cuccioletta. Al fratello un contratto di collaborazione 40.000 euro, alla figlia un contratto 26.000 e l'assunzione a una società controllata dal consorzio. Infine nel documento è riportata una dichiarazione shock sulla quale gli inquirenti indagheranno. È di Claudia Minutillo, la segretaria di Galan, super testimone. Mi raccontarono che Neri, del consorzio, aveva nel cassetto 500.000 euro da consegnare a Marco Milanese per Giulio Tremonti e li buttò dietro l'armadio quando arrivò la Guardia di Finanza. Loro sigillarono l'armadio e la sera andarono a recuperare i soldi. Tutto da verificare, scrive il Corriere. Milanese sotto accusa, Tremonti no. Mentre l'altro ex ministro Matteoli è ufficialmente indagato per le bonifiche ambientali di Porto Marghera. Però c'è una questione che avvicina l'Expo al Mose, o meglio Venezia a Milano. La distanza, scrive ancora il Corriere, tra gli scandali Expo 2015 e quelli del Mose si accorcia, non solo per via dei nomi di alcuni imprenditori. Da investigatore a investigato, da controllore a possibile sospetto, a Milano il generale di corpo d'armata in congedo della Guardia di Finanza Mario Forchetti è dalla primavera del 2013 presidente del Comitato regionale per la trasparenza sugli appalti e la sicurezza dei cantieri, cioè l'organismo voluto da Maroni per vigilare sugli affari Expo 2015. Gli esiti non sono stati brillanti, ma il governatore della Lombardia ha fiducia nell'ex militare, al punto da avergli affidato una nuova commissione di inchiesta nata dalle macerie del caso Expo per valutare i comportamenti dei direttori delle ASL e degli ospedali lombardi sotto inchiesta per i loro contatti con Gianstefano Frigerio e la cupola che trucca le carte dell'Expo. A Venezia il generale Forchetti è invece entrato nell'inchiesta sul Mose. Mercoledì scorso i suoi ormai ex commilitoni della Guardia di Finanza hanno perquisito la sua abitazione e chiesto verifiche sui suoi conti bancari. L'uomo che rappresenta per Maroni quel che Raffaele Cantone è per Matteo Renzi viene ritenuto dalla Procura di Venezia molto vicino al generale Spaziante, con il quale Forchetti, ex capo reparto economico-finanziario dei servizi segreti AISE, ha lavorato quando era comandante della Guardia di Finanza in Lombardia. Le amicizie non sono notizia di reato, ma dalle indagini dei magistrati veneti emerge anche un forte legame del generale Forchetti con Marco Milanese, già rivelato ai tempi dell'inchiesta P4, che portò alla luce i collegamenti dell'ex deputato PDL ed ex Guardia di Finanza milanese, stretto collaboratore di Tremonti, con alcuni apparati dello Stato, in primo luogo la Guardia di Finanza, alla quale Milanese apparteneva. Ma Forchetti non è stato il solo generale delle Fiamme Gialle ad aver subito una perquisizione mercoledì. Con lui anche Walter Manzon, fino a 3 anni fa comandante provinciale a Venezia, oggi al vertice della finanza regionale
in Puglia. Né Forchetti né Manzon risultano indagati. Entrambi hanno però subito la visita dei loro colleghi per i rapporti d'amicizia che li legano a Spaziante. Perquisito dunque l'ex generale che oggi vigila sugli appalti dell'Expo a Milano. Brevemente, cambiando argomento, poi ci torniamo sul Mose sulla scorta degli altri articoli. Dal primo piano del Corriere della Sera ancora il primo sì del Senato al bonus di 80 euro, l'annuncio della rivoluzione per la pubblica amministrazione, il 13 giugno la presenta la ministra Madia, vedremo, intanto si parla di stipendi legati al merito e taglio delle autorizzazioni, chissà cosa vuol dire, vedremo insomma i contenuti settimana prossima. Nel frattempo il taglio dell'IRAP è stato rimandato, l'IRAP per le imprese, che grava sulle imprese, sarà oggetto di valutazione della delega fiscale. Si sono salvate le sedi regionali della RAI, approvato il giro di vite che alza dall'11 all'11,5% il prelievo sui fondi pensione per garantire ossigeno alle casse di previdenza dei professionisti, evitando l'aumento dal 20 al 26% dell'aliquota sulle rendite finanziarie. Questo per quanto riguarda il decreto IRPEF. Nel frattempo Renzi è in missione con le imprese italiane, prima in Vietnam e poi in Cina. Tornando invece alla questione delle mazzette, delle tangenti e degli appalti, a pagina 10 del Corriere il pezzo di Sergio Rizzo, una mazzetta per ogni appalto, l'altra mappa d'Italia, le regole inefficaci, la giungla di leggi, troppi i soggetti che possono affidare i cantieri. Il Corriere fa una specie di tabella con le opere e le indagini, terremoto su Expo 2015, gli appalti del Mose, la ricostruzione dell'Aquila, l'inchiesta grandi eventi Anemone, Balducci, Salaria Sport Village e le inchieste sulla Salerno-Reggio Calabria. Una roba infinita. E poi ancora un articolo dedicato a Pier Giorgio Baita, ex presidente della Mantovani SPA, arrestato in Tangentopoli nel 92, riarrestato nel marzo 2013, ne è uscito con il patteggiamento per fatture false, reindagato adesso nell'inchiesta Mose. Il collezionista di lavori, lo definisce il Corriere della Sera. E sempre dal Corriere della Sera, rimanendo in ambito magistrati, ma per quel che concerne la guerra alla Procura di Milano, l'ordine del procuratore capo Bruti Liberati ai suoi pubblici ministeri: a me tutte le inchieste che riguardano Expo. Ha avvocato, come si dice, a sé, il procuratore capo, tutte le inchieste sull'Expo. La svolta dopo un'altra lite col procuratore Robledo. E sempre dal Corriere di oggi, Berlusconi ha visto l'assistente sociale, bilancio positivo, il primo colloquio dopo l'affidamento alla Sacra Famiglia di Cesano Boscone, scrive il Corriere della Sera. Bruttissima pagina degli esteri che si apre con un episodio atroce, ancora una volta in Nigeria, nella regione del Borno, ovvero il nord-est della Nigeria, dove sono state rapite anche le 300 studentesse liceali a metà aprile. Cos'è accaduto? Che i guerriglieri islamici di Boko Haram hanno finto di essere predicatori cristiani, in questo caso. Sono entrati in azione travestiti da soldati o da predicatori. Con l'inganno hanno attirato gli abitanti davanti alla chiesa e poi hanno sparato a raffica, crivellandoli di colpi. Brutale esecuzione di massa a tradimento. Prima di andarsene hanno appiccato il fuoco alle case. Alle spalle una scia di desolazione e di cadaveri. Forse i morti sono più di 500. Nel nome di Allah. Sempre poi dal Corriere della Sera, a proposito di religioni, il supremo capo della religione cattolica, il Papa Francesco, ha detto la sua sui Rom, sugli zingari. Spesso gli zingari, ha detto il Papa, si trovano ai margini della società e a volte sono visti con ostilità e sospetto. Io ricordo tante volte qui a Roma salivano sull'autobus alcuni zingari e l'autista diceva: attenti ai portafogli. Questo è disprezzo. Sarà forse vero, ma è disprezzo, ha detto il Papa, incontrando ieri un gruppo di zingari da 26 paesi del mondo. Il Papa ha chiesto l'impegno delle istituzioni locali e nazionali e il supporto della comunità internazionale, progetti concreti, nuovi approcci in ambito civile, culturale e sociale, come pure nella Chiesa, per combattere forme moderne di persecuzione, di oppressione, talvolta di schiavitù. Certo, ha detto ancora Francesco I, il popolo zingaro è chiamato a contribuire al bene comune. Ci vuole corresponsabilità e il riconoscimento di diritti e doveri, ma tra le cause della miseria
C'è la mancanza di strutture educative, il difficile accesso all'assistenza sanitaria, la discriminazione del mercato del lavoro, la carenza di alloggi. Soprattutto, ha detto il Papa, Gesù ha testimoniato la predilezione del Padre per i più deboli ed emarginati. Mentre l'ex capo di Carige, qui torniamo alle straordinarie vicende della corruzione italica, l'abbiamo letto ieri sul Secolo XIX di Genova, lo riprendono oggi tutti i quotidiani perché era una notizia davvero indicativa, l'ex capo della Cassa di risparmio di Genova, Berneschi, scaricato da suo figlio. È un pazzo, dice il figlio del padre, ha rubato di sicuro, magari avesse rubato solo 2 milioni, ma quello andava avanti e dal carcere la nuora cerca di mettere in salvo, altro genio, altri milioni. Alberto Berneschi, il figlio di Giovanni Berneschi, numero 1 Carige, durante un colloquio in carcere con la moglie arrestata perché complice del padre, aggrava involontariamente la posizione del papino. Già bloccati 25 milioni. La caccia al tesoro nascosto ora può riprendere. Intanto, altra notizia dalle pagine di cronaca del Corriere, 8 euro al giorno ai carcerati che stanno in meno di 3 metri quadri. Pronto il decreto del governo per risarcire i danni da affollamento. E intanto l'Europa rinvia le sanzioni all'Italia sul tema della condizione carceraria. La lettera di impegno inviata dal sottosegretario alla presidenza del Rio convince il Consiglio d'Europa a rinviare le sanzioni contro l'Italia. E sempre dal Corriere in pagina di cronaca una curiosità, Mohammed Al-Emadi, cinquantenne imprenditore del Qatar, ha avuto un'idea, ricostruire la Galleria Vittorio Emanuele di Milano in pieno deserto del Qatar. 45.000 tonnellate di marmo di Carrara, povere Alpi Apuane, sono finite laggiù. L'imprenditore dice: voglio ricreare l'atmosfera di Milano per omaggio all'Italia e alla sua cultura. Infine, sempre dal Corriere della Sera, ogni mese una pausa di 4 giorni di digiuno, così il digiuno allunga la vita. Cicli regolati rinnovano le cellule staminali, ma no alle improvvisazioni. Uno studio condotto in California da un gruppo di ricercatori guidati da un italiano, cioè ogni mese si fa 4 o 5 giorni di digiuno, si campa di più, forse si previene anche il cancro. Tutto da verificare. Infine, a pagina 30, c'è da segnalare con grande piacere l'articolo di Roberto Perrone su Alba, Bra e la zona del Roero in Piemonte. Il tesoro nascosto di 5.000 piante dai nomi misteriosi e dal sapore speciale. Una lunga fila di persone sta seguendo Beret Messager lungo le strade del Roero, da Alba a Scaparoni, con lo sguardo perso nei prati per individuare le erbe più utili e sfiziose da usare in cucina, che è anche un pretesto per scoprire una zona meravigliosa e che produce i vini più buoni del mondo, una delle zone che producono i vini più buoni del mondo, perché il Piemonte ne è ricco assai. Infine, curiosità, Papa Francesco non ha parlato stavolta di zingari, ma ha cambiato in blocco l'intero board, consiglio di amministrazione dell'AIF Vaticana, che sta per Autorità per la Vigilanza e l'Antiriciclaggio delle Finanze Vaticane, cioè lo IOR e l'APSA. L'APSA è l'immobiliare, diciamo così, enorme ovviamente del Vaticano, creando un altro scossone rispetto alla vecchia guardia. Francesco ha nominato 4 persone con esperienza internazionale all'AIF, cioè l'autorità antiriciclaggio vaticana, per lavorare insieme all'avvocato svizzero René Brulard, che è il direttore dell'AIF. Per la prima volta c'è una donna, l'italiana Maria Bianca Farina, amministratore delegato di Poste Vita e Poste Assicurazioni, che è il primo gruppo in Italia per volumi, con raccolta record di 13 miliardi e 100 milioni di euro nel 2013. Nel nuovo consiglio anche lo svizzero Mark Odendahl, amministratore di fondazioni e consulente finanziario per il settore filantropico, Joseph Yuvarai Pillai, presidente del Consiglio dei consultori del Presidente della Repubblica di Singapore, e Juan Zarate, statunitense, professore di legge ad Harvard, senior advisor presso il CSIS di Washington, che è il più prestigioso pensatoio americano dove si occupa del progetto sulle minacce transnazionali. Durante l'amministrazione Bush, Zarate è stato vice assistente del National Security Council e dello stesso Bush nella lotta al terrorismo. Con decisione del segretario di Stato, il cardinale Parolin, Tommaso Di Ruzza è stato nominato vice direttore ad interim dell'autorità antiriciclaggio vaticana, affianca Brulard, il direttore. Di Ruzza, 40 anni, giurista, genero di Antonio Fazio, ex governatore di Banca Italia,
è membro del Pontificio Consiglio per la Giustizia e la Pace. Il consigliere di Bush, la manager delle poste e il genero di Antonio Fazio nell'autorità antiriciclaggio del Vaticano. Chiudiamo dal Corriere con un'ultima segnalazione. A pagina 44, pagina delle idee e delle opinioni, si riaffaccia il senatore a vita ed ex presidente del Consiglio dal 16 novembre 2011 al 27 aprile 2013, come si firma, Mario Monti, il quale ricorda la svolta del 2011, fisco, riforme e dignità nazionale. Così l'Italia riuscì a salvarsi da sola. Mario Monti risponde a un articolo di Angelo Panebianco. Sul Corriere 1 giugno, Angelo Panebianco si chiede: quale fu l'errore del governo Monti sulla questione IMU? Fu quello di annunciare una tassa sulla casa e lasciarne imprecisata per mesi l'entità. L'incertezza avrebbe determinato caduta dei consumi. Annunciare una tassa senza precisarne subito l'entità è un erroraccio. Macroeconomisti di fama di indiscutibile valore scientifico si rivelarono sulla questione IMU inadatti a governare, scrive Panebianco. Il governo da me presieduto, replica Mario Monti, ricevette la fiducia del Parlamento il 17 novembre 2011, eccetera. La lettera è lunghissima, se volete ve la leggete. Risposta di Angelo Panebianco: sull'IMU Monti sbagliò, punto e basta. Rispondo al professor Monti per la parte che mi riguarda. Non metto in dubbio che il governo Monti abbia fatto alcune cose egregie, ricordo di averlo scritto all'epoca. Non ho difficoltà a riconoscere che in quei mesi tremendi governare non fosse facile, ma sull'IMU credo che il governo Monti abbia sbagliato. Proprio perché c'è l'autonomia impositiva dei comuni e perché i comuni non sono quasi mai fulmini di guerra, annunciare una pesante tassa sulla casa, sapendo in anticipo che non sarebbe stato possibile farne conoscere immediatamente l'entità ai contribuenti, fu a mio giudizio un grave errore. Se è stato solo quello. Comunque, lasciamo il Corriere con la cronaca milanese. Sarà l'Expo del lavoro flessibile, 200.000 posti di lavoro fino al 2020 e contratti innovativi a tempo determinato, somministrazione, apprendistato, ma in grado di privilegiare le assunzioni delle fasce occupazionali deboli con riferimento a over 50, giovani, donne, personale in cassa integrazione e mobilità e disoccupati. Firmato ieri in Regione l'accordo quadro tra le parti sociali, col via libera anche della CGL, lavoro flessibile per Expo. Titola il Corriere della Sera. Una certezza, servono soluzioni di flessibilità mansionaria e organizzativa. Regione Lombardia mette sul piatto 20 milioni di euro per la ricollocazione dei lavoratori al termine dell'evento. Uno studente su 2 però non sa neanche quale sarà il tema dell'Expo. L'ignoranza però è loro a questo punto, non di altri, degli studenti. Mentre domenica alle urne si va al ballottaggio in 9 comuni, un solo apparentamento ufficiale a Trezzano sul Naviglio e centro-sinistra avanti in quasi tutti i centri che tornano al voto. Domenica si riaprono i seggi in 9 comuni per il turno di ballottaggio: Cesano Boscone, Cusano Milanino, Melzo, Novate Milanese, Paderno Dugnano, Peschiera Borromeo, Pioltello, Rozzano, Trezzano sul Naviglio. Ovunque sfida fra PD e alleati e centrodestra, fa eccezione Melzo, dove il centrodestra è escluso dai giochi. Poi la cronaca: abusi su alunne minorenni, arrestato docente delle medie, le indagini della polizia locale, sotto accusa anche i presidi e 2 prof a Milano. Sempre su Milano poi citiamo alla rapida pure Repubblica: i saggi si rivolgono alla regione, fuori la politica dalla sanità lombarda. Politica fuori dalle nomine, scelte dei manager in una rosa di 3 candidati, motivate in modo trasparente, mappatura delle strutture ospedaliere per individuare quelle vecchie o da ristrutturare, distinzione tra ospedali territoriali e specialistici, col paziente che in caso di terapie da fare in un'altra struttura non dovrebbe più spostarsi, sarebbe lo specialista di cui ha bisogno a raggiungerlo. Sono i cardini della proposta di riforma degli ospedali lombardi che la Commissione Sviluppo Sanità, presieduta da Umberto Veronesi, ha inviato alla Regione Lombardia. I saggi hanno chiesto al Pirellone un incontro per esporre le proprie ipotesi. E a proposito di Maroni, sì alla zona franca, sono d'accordo, scrive Il Giornale. Così Maroni ha risposto alla proposta di trasformare Malpensa in zona franca, area a fiscalità privilegiata, per salvare le migliaia di posti di lavoro messi a rischio nell'intero bacino aeroportuale dalla trattativa con Etihad, che punta a ridimensionare gli aeroporti lombardi a vantaggio di Roma Fiumicino. È da tempo, ha spiegato Maroni, che lavoriamo sulla zona economica speciale.
Duro l'attacco del ministro Lupi. Oggi, senza l'alleanza Alitalia-Etihad, il sistema lombardo Linate Malpensa non mi sembra che stia dando grandi frutti, ha detto Lupi. Sul caso Stamina la regione non ci sta, ormai è una guerra tra giudici, dice l'assessore Mantovani, che scrive a Presidente del Consiglio e Ministri dopo la nomina a commissario di un fautore del metodo controverso, come abbiamo visto prima. E a chiudere, il Comune di Milano prepara il bando sui propri terreni per fare la moschea. Il Comune non torna indietro sul progetto di moschea ed è pronto a mettere a bando aree pubbliche per garantire il diritto di culto. Lo ha detto l'assessore Maiorino, PD, aprendo il secondo incontro del tavolo con i rappresentanti delle comunità islamiche. Il bando, ha detto Maiorino, sarà messo a punto da un comitato di esperti che ci aiuterà a garantire il rispetto dei principi costituzionali. Il Comune dunque di Milano prepara il bando sui terreni pubblici per fare la moschea.
Torniamo alle prime pagine dei quotidiani di oggi con La Stampa. In taglio alto la mossa di Draghi, 400 miliardi di liquidità, alle banche costerà tenere fermi i soldi. Cosa cambia? Mini sconti sui mutui e più credito. Secondo altri invece non è per niente così. Dal 2015 sarà più facile ottenere un prestito per famiglie e imprese, sempre che naturalmente uno sia nelle condizioni di chiederlo il prestito, perché se anche costa meno, indebitarsi ci si pensa 8 volte in questo periodo. Comunque il titolo principale della Stampa è Renzi, fuori i ladri dalla politica, la corruzione e alto tradimento. Ed estate fa anche caldo, mentre d'inverno di solito fa freddo. Sul Mose indagato anche l'ex ministro Matteoli, lo sfogo della moglie di Galan, basta fango, paese di ingrati. Sull'Expo oggi il decreto per non rallentare i lavori. E poi c'è un'intervista a Letizia Moratti da parte di Mattia Feltri. I tagli servono al rilancio della RAI, ci vuole un piano editoriale concordato col governo. Riappare Letizia Moratti, presidente RAI dal 94 al 96. Da allora è la prima intervista che concede sull'argomento. 150 milioni si tagliano, il problema è strategico, ci vuole il piano editoriale. Già allora, 20 anni fa, pensavamo a 2 sole reti generalisti e una terza rete legata al territorio. Non sono così importanti i 150 milioni di euro quanto le strategie e gli obiettivi. Noi diminuimmo il personale da 13 a 11 mila assunti insieme ai sindacati e i costi li diminuimmo del 16%. Sempre dal primo piano della Stampa, poi 6 giugno del 44, 70 anni fa il giorno più lungo, oggi in Francia alle cerimonie in ricordo dello sbarco alleato, presenti 20 capi di Stato, compreso il capo dell'Italica Repubblica, al pranzo ufficiale Putin lontano da Obama. Ma soprattutto c'è il commento in prima pagina di Marcello Sorgi sui referendum. La Lega spiazza. Tra le pieghe di una ripresa politica post-elettorale complessa c'è un'iniziativa al momento degnata di scarsa attenzione, scrive Marcello Sorgi. Un'iniziativa che, se invece centrerà il proprio obiettivo, rischia di influire non poco sul panorama politico già terremotato dal voto del 25 maggio. Si tratta dei 5 referendum, per la verità sono 6, perché si è aggiunto quello, come tutti sanno, del resto, tranne Sorgi, del ripristino del reato di immigrazione clandestina. Comunque si tratta dei referendum per i quali il nuovo segretario della Lega, Salvini, sta raccogliendo le firme con l'aiuto per 2 dei 5 di Forza Italia. In particolare, senza nulla togliere agli altri 4, meno condivisibili, scrive Sorgi, che riguardano prostituzione case chiuse, possibilità per gli immigrati di partecipare ai concorsi pubblici, abolizione delle prefetture e reati di opinione, a cui si aggiunge il ripristino del reato di immigrazione clandestina di cui Sorgi non è al corrente, e soprattutto il primo, mirato ad abrogare la legge Fornero sulle pensioni, che potrebbe far nascere inedite alleanze trasversali, imponendo cambiamenti imprevedibili. A dispetto delle intenzioni dell'ex ministra Fornero, che tra l'altro, leggete questo inciso, è interessante, che tra l'altro la Fornero, scrive Sorgi, si è sempre lamentata di non essere stata messa al corrente di tutte le possibili implicazioni della sua riforma. Bella sta frase. A dispetto delle intenzioni dell'ex ministra Fornero, che tra l'altro si è sempre lamentata di non essere stata messa al corrente di tutte le possibili implicazioni della sua riforma, e meno male che questi erano quelli che dovevano salvare l'Italia perché super esperti e super tecnici, a dispetto di questo dunque la legge Fornero, che ha risolto il problema del dissesto del sistema pensionistico italiano ed è stata giudicata positivamente in tutta Europa, in Italia è diventata simbolo di macroscopica ingiustizia, con centinaia di migliaia di lavoratori esodati, cioè estromessi dal posto di lavoro senza la normale protezione della pensione e degli ammortizzatori sociali. E la sensazione, che non può essere definita altrimenti, visto che non è stata dimostrata, che abbia contribuito ad aumentare la disoccupazione giovanile, giunta alla soglia record di un senza lavoro su 2 in Italia. D'altra parte, se sono sempre meno quelli che, malgrado una rispettabile anzianità di servizio, non lasciano volontariamente il proprio posto, in presenza di una legislazione che non garantisce la pensione prima dei 67 anni, è evidente che il turnover tra vecchi e giovani rallenta. Ora, che sia la Lega, e non un sindacato o un partito
di sinistra, tradizionalmente più vicini in particolare agli esodati. A promuovere un referendum come questo è di per sé una novità, della quale Sorgi si è accorto all'ultimo giorno della raccolta delle firme, peraltro, e segnala, quantomeno, un'aspirazione politica nazionale e non tradizionalmente locale, come è stata finora, di un partito che per 20 anni ha avuto nella rappresentanza nordista il proprio core business. Te capì? Core business si dice. Salvini, che non a caso nell'ultima campagna elettorale si è spinto ben oltre i confini storici del suo elettorato verso sud, mostra di aver colto la lezione intramontabile di Pannella. Un referendum azzeccato può trasformarsi in una leva politica così forte che, seppur azionata da un piccolo partito, può produrre un grande risultato. Da questo punto di vista, la consultazione della Fornero ha tutte le caratteristiche che in passato hanno determinato le principali sorprese referendarie, a cominciare dalla prima, quella di spostare elettori da una parte all'altra, dal basso verso l'alto, come accadde nel 74 col divorzio, quando milioni di elettori cattolici abbandonarono la DC che voleva cancellare la legge per lo scioglimento legale del matrimonio, eccetera. Nei 2 anni trascorsi da quando la riforma è entrata in vigore, la riforma Fornero, nessuno è stato in grado di definire con sicurezza il numero degli esodati. Si cominciò col parlare di migliaia, poi cresciute a decine e centinaia di migliaia. Ancora, nessuno è riuscito a quantificare l'effetto dell'irrigidimento del mercato del lavoro in uscita sulla creazione di nuovi posti di lavoro e sulla possibilità per le imprese di procedere più rapidamente a ristrutturazioni e affrontare con maggior flessibilità la crisi economica. È in questo ambito di incertezza, che riguarda un po' tutti, lavoratori, imprenditori, padri di famiglia e figli, che l'iniziativa leghista può cercare ascolto e di qui a settembre trovare le adesioni e le 500.000 firme valide che servono per promuovere il referendum. Ma Sorgi è un po' confuso, come per usare un eufemismo. Da qui a settembre, da qui al fine settimana, domani e dopo, perché si chiude poi domani e dopo con la raccolta delle firme. Capito? Cioè Sorgi intanto dice che sono 5, sono 6. E che si va fino a settembre a raccogliere le firme. Non è così, si va fino a domani e dopodomani a raccogliere le firme. Dovrebbe saperlo uno che fa il notista politico, direttore del TG1, editorialista della Stampa da 50 anni, dovrebbe saperlo. Lo sa sicuramente. Se non lo sa, peggio è. Comunque, in ogni caso, in quest'ambito di incertezza, l'iniziativa leghista può trovare ascolto, spostando, come accadde in passato, gruppi sociali ed elettorali dal loro insediamento politico-sociale a una battaglia guidata sì da un movimento di destra, ma che riguarda un settore assai largo della società civile. Di qui a dire che domani uno o più dei grandi sindacati, come fu per i referendum elettorali di Segni, possa associarsi all'iniziativa del Carroccio, ce ne corre. Ma quel che è accaduto basta accogliere un cambiamento che al momento riguarda la destra, ma in futuro potrebbe coinvolgere la sinistra, come ha capito Berlusconi, che è corso subito ad affiancare, sia pur parzialmente ed evitando di aderire alle proposte più indigeste, la Lega. Salvini, con il referendum sulla Fornero, ha lanciato un'offerta pubblica d'acquisto, un'OPA, non solo su un elettorato geograficamente e politicamente più largo, ma sulla leadership di quel che resta del centrodestra. Una leadership che finché Berlusconi è in campo difficilmente sarà messa in palio con le primarie, ma può essere ugualmente conquistata guidando uno schieramento trasversale in cui elettori di una parte e dell'altra si mescolano per raggiungere un risultato che è destinato a condizionare il governo. Ecco perché, conclude Marcello Sorgi in questo fin troppo lungo articolo, il referendum sulle pensioni e sulla Fornero è destinato a coinvolgere anche Renzi e il centro-sinistra. E meraviglia che il presidente del Consiglio Renzi, così veloce di solito a cogliere le novità e le insidie, non abbia detto una parola su un tema così delicato. Forse aspetta di sapere se Salvini alla fine riuscirà a raccogliere le firme con il solo aiuto dei suoi gazebo e di alleati svogliati che lo affiancano. O forse pensa di risolvere il problema nell'ambito di quel Job Act di cui parla da tanto tempo e altrettante volte ha dovuto rinviare. Anche in questo la storia dei referendum insegna. Non sarebbe la prima volta che una consultazione dal possibile esito esplosivo verrebbe evitata per il sopraggiungere più o meno tempestivo di una riforma. Se Renzi fa la riforma, svuota il referendum. Sarà difficile, comunque così
Marcello Sorgi sulla Stampa. Poi a pagina 7 della Stampa i pizzini delle tangenti per il Mose, se arriva la finanza mangiateli. Un dipendente del consorzio aveva in casa la lista delle dazioni ai partiti politici, o meglio ai soggetti della Tangentopoli Veneta del Mose. Sempre poi dalla Stampa, Consorzio Venezia Nuova, il mangia appalti senza rivali, travolto 2 volte dalle tangenti, nel 92 già azzoppato, è ancora qui. E poi i magistrati delle acque, quei burocrati da signoria al centro delle accuse, posti a tutela della laguna, ma, dicono i PM, totalmente asserviti ai costruttori. 500.000 euro il regalo a uno dei magistrati alle acque, su conto svizzero. Giovanni Mazzacurati, numero 1 del Consorzio Venezia Nuova, ha detto che negli uffici del magistrato alle acque lavoravano distaccati 15 nostri dipendenti del consorzio, cioè i controllati diventano controllori. Pier Giorgio Baita, manager Mantovani, arrestato un anno fa: dovevamo assumere la figlia del magistrato, ma un'assunzione diretta era poco elegante. 400.000 euro all'anno ai magistrati, 2 indagati, anche se inoperativi. Con l'intervista poi della Stampa al giudice Antonio Mezzera della Corte dei Conti, il quale ricorda: avevo scoperto tutto nel 2009, ma la mia relazione fu modificata e lui per 5 anni è stato zitto. Parla il giudice della Corte dei Conti che aveva criticato il sistema. Ci fu un tira e molla, ci vollero 4 mesi prima di pubblicare gli esiti del controllo e quando chiesi i documenti mi dissero: non farti strumentalizzare. Dopodiché abbiamo sulla Stampa la notizia di Roma che scende in piazza contro il sindaco Marino, o meglio i 24.000 dipendenti del Campidoglio che si fermano contro la riorganizzazione voluta dal sindaco. E a pagina 28 della Stampa di oggi da segnalare l'intervista di Paolo Modugno da Parigi a Gilles Kepel, islamologo francese, intitolata Se Maometto vota Le Pen. Da Hollande al Front National, come e perché sono cambiate le preferenze dei musulmani francesi. Parla lo studioso Kepel, che al loro comportamento elettorale ha dedicato il suo ultimo libro. Qui si parla in particolare di una fascia di elettorato musulmana francese che vota Marine Le Pen perché non ne può più di quello che è il potere espansivo degli integralisti islamici in Francia, dove l'integralismo islamico prende sempre più piede anche pubblicamente, dice Kepel. E questa pagina fa il paio peraltro con una pagina di Repubblica, la pagina culturale di Repubblica, dove si parla di un poeta molto giovane, 18enne, palestinese, il quale critica a tutto spiano la religione islamica. Poi lo vedremo. Intanto però da Repubblica, in prima pagina, la vignetta di Altan. C'è un tizio seduto a un tavolo, un altro dall'altra parte del tavolo. Il primo tizio dice: e lei in cambio cosa vuole? E quell'altro: l'appalto per la fornitura delle manette. E sul tavolo tante belle mazzette di soldoni. Federico Fubini in prima pagina su Repubblica analizza la mossa di Draghi. Tassi negativi, la svolta della Banca Centrale Europea al minimo storico, così la Banca Centrale Europea ha voltato pagina, ma, sottolinea Fubini, potrebbero brindare soltanto le banche. Dato interessante messo in prima pagina, in seconda anzi, da Repubblica: le imprese finanziarie in borsa, cioè le banche e le imprese finanziarie in genere, hanno guadagnato il 46% in un anno, il 25% da dicembre. Le misure presentate da Draghi, senza dirlo, mirano a ricostruire il capitale delle banche, cioè potrebbero brindare soltanto le banche, non i famosi cittadini e le famose imprese ai quali dovrebbero affluire i soldi delle banche. Mentre la borsa cresceva di 100 miliardi, il prodotto interno lordo è caduto dello 0,1% nei primi 3 mesi. Scetticismo, insomma, espresso da Federico Fubini su Repubblica sulle misure di Draghi. Poi ci sono le misure anticorruzione del governo. Venerdì prossimo il pacchetto anticorruzione, dai poteri al magistrato Cantone al DASPO, cioè un rafforzamento della legge Severino. Renzi parla di alto tradimento per chi si fa corrompere. E poi ancora in primo piano su Repubblica, sullo stesso tema, i presidenti delle regioni italiane si preparano a diventare supercommissari per il dissesto idrogeologico, con enormi poteri in deroga al codice degli appalti, che consentiranno loro di approvare e autorizzare i progetti e gli interventi. Pareri e poteri che sostituiscono tutti i visti, pareri e autorizzazioni nulla osta e che comportano dichiarazione di pubblica utilità.
Insomma, tutto il potere ai governatori, presidenti di regione, supercommissari ai lavori per evitare di perdere i fondi strutturali europei. C'è ancora su Repubblica l'intervista al ministro delle infrastrutture Lupi, Comunione e Liberazione: chi sbaglia paga, ma non possiamo bloccare il Mose. Gli uomini del PDL, certi modi sono del passato. Su Galan e il suo arresto decida la Camera dei Deputati. Non possiamo buttar via 4 miliardi già spesi per il Mose, dimenticando che lo scopo è salvare Venezia. Appalti online, propone Lupi. Bisogna rendere tutti gli appalti trasparenti, pubblicando online i nomi di chi se li aggiudica. E ancora da Repubblica, pagina 10, l'inchiesta da Mazzacurati a Galan, la cupola del Mose che ha comprato Venezia. Le carte del GIP raccontano di tecnici e politici trattati come sudditi. In città le nomine venivano fatte dal consorzio. Vergogna, vai a lavorare, gli insulti a Galan per la villa dello scandalo, la rabbia dei passanti di fianco alla sua sontuosissima villa, Villa Rodella nel Padovano, 1500 metri quadri, parco di cipressi, fontane, una chiesa privata. Era invidioso di Berlusconi Galan. Mentre di beffa ai magistrati parla ancora Repubblica dando conto dei verbali. Così gli uomini del Mose falsificarono la relazione della Corte dei Conti, gli appunti sulle tangenti scritti su carta mangiabile. Orsoni sapeva da dove venivano i soldi, fu lui a sollecitarli, il sindaco di Venezia. Scrive il GIP Alberto Scaramuzza: un'anomalia assoluta, l'ente controllato che apporta modifiche ai rilievi dell'organo di controllo. Mazzacurati nell'interrogatorio dice: per sostenere il sindaco di Venezia Orsoni abbiamo speso tra 4 e 500 mila euro. Risultato: ha vinto al primo turno. Quindi è stato finanziato prima di diventare sindaco. Piergiorgio Baita, presidente Mantovani: per sbloccare i fondi con Tremonti, Mazzacurati ha stanziato 500 mila euro da dare all'uomo di Tremonti, milanese. Pio Savioli, Consorzio Venezia Nuova: al magistrato delle acque basta portare anche la carta igienica usata che te la firmano, e per forza con 500.000 euro all'anno te firmano di tutto quelli. Mentre guardie e ladri, il doppio gioco degli uomini della Guardia di Finanza, titolo del commento di Alberto Statera: da Spaziante a Marco Milanese, dall'Expo al Mose fino al caso Unipol, ecco perché in tutti gli ultimi scandali sulle tangenti spuntano sempre gli ufficiali infedeli della Guardia di Finanza. La Vitola sponsorizzò la promozione del generale Spaziante con Berlusconi, e il cerchio magico di Tremonti, di cui fa parte anche Di Capua, ora in corsa per l'Agenzia delle Entrate, ma Renzi ha molti dubbi. E sempre su Repubblica, pagina 23, uscendo dalla questione Mose: serve più spazio per le nuove città e così la Cina si appresta ad abbattere 700 colline. Il governo dice che è l'unica soluzione per rilanciare l'economia, super keynesismo, ma gli scienziati avvertono sarà una catastrofe. E infine la pagina di Repubblica 2 Cultura, di cui vi dicevo prima: a 18 anni Yahya Hassan, danese di origine palestinese, è nel mirino dei fondamentalisti islamici. Io, poeta maledetto, contro l'Islam estremista. I suoi versi sono un j'accuse rivolto alla generazione dei padri violenti e antimoderni. Non sono musulmano, dice il giovane poeta, non si può andare in moschea il venerdì, evitare il maiale e poi picchiare moglie e figli. Le minacce di morte che mi sono arrivate purtroppo fanno parte della società. Non sono certo iniziate col mio libro, non me ne importa. Critico più o meno tutto, anche il multiculturalismo, che esiste sì, ma è una realtà troppo complicata. Lasciamo Repubblica, anche se il pezzo è interessante, l'intervista, andiamo al secolo XIX di Genova. Qui c'è un'altra storia di corruzione, ne abbiamo accennato ieri, da Ventimiglia. Al primo turno si vota al ballottaggio domani, hanno già scoperto che si vendevano i voti. Ci siamo venduti il voto, 50 euro per fare la spesa. A Ventimiglia parla una coppia comprata da un candidato di Forza Italia. Comprato con 50 euro? Tengo famiglia. Una coppia di Ventimiglia ammette di aver venduto il voto. Siamo disoccupati, con quei soldi abbiamo fatto la spesa alla Coop. Secondo la procura avrebbero accettato l'offerta di Emilio Galardini di Forza Italia. Un politico vale l'altro, ci hanno offerto 50 euro per votare quello lì e abbiamo accettato. Vorrebbe essere spavaldo, complice la gestualità esasperata e lo sguardo sprezzante, ma lascia trasparire tanta pena e solitudine il commento di Marco, nome di fantasia, uscito nelle scorse ore dal commissariato di polizia di Ventimiglia, mano nella mano con la giovane moglie.
Pochi minuti dopo aver ammesso di avere accettato di vendere il suo voto e quello della sua sposa in cambio di appena 50 euro. Una piccola somma, poca cosa per molti, ma dalla coppia già trasformata in una spesa alla Coop. Pane, verdura, prosciutto, merendine per i bimbi, nel popoloso quartiere di Roverino, a poca distanza da casa. E cioè, se ci rivende per 50 euro, figuriamoci per 80 in busta paga. Ladri e rapine?
XIX con il commento di Giuseppe Berta, la liquidità a pioggia di Draghi che non assicura la ripresa d'Europa. Poi una brutta notizia per i genovesi, il conto è già salato, rischia di diventarlo di più se l'ultima proroga per Scarpino porterà a una chiusura definitiva la discarica, e a pagare saranno i genovesi con rincari sulla Tari a partire dal 2015. Il conto previsto dall'azienda della nettezza urbana genovese Amiu prevede esborsi extra costi di gestione intorno ai 13 milioni in un triennio. Ma poi c'è soprattutto la lettera di Elsa Fornero a una signora esodata. Buongiorno signora MC. Ho risposto a molte lettere, come la sua, cercando di spiegare che la riforma fu fatta sotto la pressione di una crisi finanziaria rispetto alla quale bisognava agire in fretta, scrive Elsa Fornero alla signora MC. Dunque, crisi finanziaria, bisognava reagire in fretta e tu cosa fai? Tocchi i lavoratori e le pensioni? Non c'erano altri settori su cui agire in fretta? Elsa Fornero risponde alla signora MC, 63 anni, da 40 insegnante alla materna, ancora impossibilitata ad andare in pensione come gli altri 3.976 della cosiddetta quota 96. Sono gli esodati della scuola, una sottocategoria di esodati, maestri e professori che per errore tecnico del Ministero non sono potuti andare in pensione. Avrebbero dovuto calcolare l'anno scolastico che chiudeva il 31 agosto 2012 anziché l'anno solare 31 dicembre 2011. La svista è costata in alcuni casi anche 6 anni di lavoro. Nella mail consegnata al secolo XIX dal comitato Quota 96 che li rappresenta, la signora MC si sfoga. Chi ci ridarà mai il perduto? E chiede: cosa potrò dare mai ai miei alunni, ai miei 28 alunni di 3 anni il prossimo anno, avendone io 64 con varie malattie croniche? L'ex ministra Fornero risponde così: mi furono dati 15 giorni, mentre io non avevo neppure il controllo delle informazioni. Nessuna riforma nasce perfetta. Allora, se tu non hai neanche il controllo delle informazioni, o se, come scrive addirittura e ricorda peraltro, come ricorda addirittura Marcello Sorgi nel suo articolo, che Elsa Fornero più volte ha detto della sua propria stessa riforma che non era stata messa al corrente di tutte le implicazioni della riforma che porta il suo nome. Allora, intanto tu non gli dai il tuo nome, ti rifiuti di farla, non la fai se non hai le informazioni che ritieni necessarie, e poi questa giustificazione francamente ha dell'incredibile. Non avevo neanche il controllo delle informazioni, però la riforma l'ho fatta lo stesso. Complimenti, quelli che dovevano salvare l'Italia. È un parziale mea culpa, temperato però da un affondo successivo, perché scrive la professoressa Fornero che se il Parlamento avesse voluto avrebbe potuto cambiare alcune cose. Mi assumo le mie responsabilità, ammette Elsa Fornero, che però lancia un duro attacco al cinismo spietato della politica che responsabilità non se ne assume mai, scrive la signora Fornero. È la grande delusione che non ha mai nascosto l'ex ministra di Mario Monti per quei politici che l'hanno resa parafulmine di qualsiasi nefandezza. Anzi, scrive Fornero, hanno preferito lasciare tutto com'è e dare la colpa a me. I successivi governi avrebbero potuto mettere una toppa, questa è la convinzione della professoressa Fornero. La signora MC, intanto, dopo gli impegni presi dal governo e la bocciatura della copertura da parte della ragioneria, aspetta ancora di godersi la sua pensione. Lasciamo il secolo XIX con la risposta della signora Fornero alla signora MC e andiamo alla prima pagina del Fatto Quotidiano. Renzi grida al ladro, ma sui corrotti ferma tutto. Il suo governo rinvia il decreto coi poteri a Cantone e fa slittare la discussione sulla nuova legge contro le tangenti. Poi il Fatto mette in prima pagina ciò di cui abbiamo già ampiamente detto ieri: il figlio di Berneschi che dice di suo padre, ex presidente della Cassa Risparmio Genova, è un pazzo che rubava troppo, intercettato in carcere il figlio. L'erede del banchiere ligure è ascoltato mentre fa visita alla moglie, anche lei arrestata col suocero. Prima lei gli dà le disposizioni per far sparire il tesoro di famiglia, poi lui si lascia andare. Doveva portar via solo 2 milioni, così ci ha rovinati tutti quanti. Orsoni chi? È il titolo del commento di Marco Travaglio. Dunque, secondo Luca Lotti, sottosegretario a Palazzo Chigi, fedelissimo di Renzi, Giorgio Orsoni, sindaco di Venezia, non è iscritto al PD,
non ha tessera, è un sindaco indipendente e il PD, che lo sostiene in consiglio comunale a Venezia, non significa che rubi. L'accostamento tra il PD e un capo d'accusa personale lo trovo alquanto forzato, ha detto il sottosegretario Lotti. Fantastico, scrive Travaglio. Dunque, siccome Greganti, arrestato per le tangenti, era iscritto al PD dal 2011, ciò significa che il PD rubava su Expo. Siccome poi fra i 35 arrestati a Venezia c'è anche Gianpietro Marchese, iscritto al PD ed ex vicepresidente del Consiglio regionale, accusato di avere intascato mazzette per $500,000 in 8 anni, vuol dire che il PD rubava anche sul Mose. Resta da capire che differenza ci sia fra il PD e Forza Italia, anche perché all'arresto di Scajola per la latitanza di Matacena, Berlusconi fece sapere che Matacena non me lo ricordo proprio e Scajola si era allontanato dal partito e dunque non c'entrava. E anche questo Galan era solo deputato dal 94, poi governatore del Veneto e 2 volte ministro. Chi lo conosce? Ma sì, i partiti non c'entrano, gli arrestati sono tutti figli di madre ignota. Matteo Renzi si chiama fuori perché almeno lui con la stagione degli Orsoni, dei Greganti non c'entra, però poi dice fuori i ladri dalla politica e lì è impossibile seguirlo. Per lui i ladri sono solo i condannati in Cassazione, il che significa che per cacciarli dalla politica bisogna attendere una decina d'anni da quando rubano, anzi da quando vengono beccati a rubare. Troppo tardi, Matteo. Anche Sandro Gozzi se la cava con la favoletta del vecchio che resiste al nuovo. Le inchieste, ha detto Gozzi, vedono sempre coinvolti personaggi di un'altra fase politica. Sì, buonanotte, scrive Travaglio. Orsoni fu eletto sindaco di Venezia nel 2010, quando Gozzi era parlamentare da 4 anni, allora in quota Prodi, non ancora convertito a Renzi. Dopo aver lavorato al Ministero degli Esteri dal 95 e alla Commissione Europea dal 2000 e alla Giunta pugliese di Vendola, Orsoni, dal 2005. Quindi l'altra fase politica di cui Gozzi ciancia è anche la sua. Toti, poveretto, tiene a precisare che le vicende di Galan sono personali e questi arresti rischiano di influenzare i ballottaggi. Insomma, giustizia a orologeria, a differenza della corruzione che è quotidiana, H24. Anche Alfano, ancora incredulo per non avere nemmeno un NCD arrestato su 35, non trova di meglio che commentare la tempistica della retata. Sono arresti che per i partiti che li hanno subiti, dice il ministro dell'Interno, hanno avuto il privilegio di arrivare dopo le elezioni. Ad altre formazioni politiche, a qualche giorno dal voto, non è stato riservato lo stesso trattamento, dice Alfano, parlando degli arrestati del suo partito. Cioè, a noi avete arrestato Paolo Romano prima che riuscissimo a mandarlo a Strasburgo e a scudarlo con l'immunità. Per gli altri, invece, avete aspettato che passassero le elezioni. Non è giusto, dice il ministro dell'Interno. Poi c'è Fassino, che va un po' oltre gli stessi avvocati di Orsoni. Questi, prudenzialmente, si limitano a osservare che al professor Orsoni si attribuiscono condotte non compatibili col suo ruolo e il suo stile di vita, il che fa sorridere. Quanto al ruolo, Orsoni non sarebbe certo il primo sindaco che prende mazzette. Quanto allo stile di vita, visto che Orsoni vive in casa da favola con vista sul ponte di Rialto, maggiordomo in livrea, barca con le insegne della Compagnia della Vela, non si capisce se sia troppo povero o troppo ricco per rubare. Ma entrambe le condizioni sociali sono tutt'altro che incompatibili con le mazzette. E poi, che dovevano fare i giudici davanti alla confessione di almeno 3 corruttori e alle intercettazioni che provano le mazzette errate e le continue visite del tangentaro Mazzacurati a casa del sindaco Orsoni prima, durante e dopo le elezioni del 2012? Assolverlo preventivamente per lo stile di vita o per il ruolo? Fassino comunque fa di più. Prima invita i giudici ad assolvere Orsoni alla svelta perché chi lo conosce non può dubitare della sua onestà. Quindi la prossima volta i magistrati, prima di arrestare qualcuno, chiamino Fassino. Scusi Fassino, vorremmo arrestare Tizio. Lei per caso ne conosce l'onestà? No, perché nel caso noi lasceremmo perdere. Sulla parola di Fassino però è lecito qualche dubbio, visto il lombrosario di pregiudicati che lo circonda al comune di Torino, Quagliotti, La Ganga, Gallo. Tutta gente che chi la conosce non può dubitare della sua onestà, ci mancherebbe. L'altro giorno l'imprenditore Maltauro, arrestato per Expo, ha detto a verbale che Greganti si consultava con Bersani e Fassino. Bersani ha smentito d'aver mai in vita mia incontrato o parlato con Greganti. Fassino invece ha smentito ciò che Maltauro
Non ha mai detto, in vita mia non mi sono mai occupato di appalti, ha detto Fassino, mentre non ha smentito ciò che Maltauro ha detto sui presunti referenti del compagno Greganti. Ora, conclude Travaglio, può darsi che Fassino non si sia mai occupato d'appalti, di affari però sì. Nel 93 il presidente di Euromercato, Carlo Orlandini, disse ai PM di Torino d'aver incontrato nel 1989 Fassino, allora segretario provinciale del PC, per parlare del progetto dell'ipermercato Le Gru di Grugliasco, poi finito in uno scandalo di tangenti rosse. E subito dopo l'interrogatorio inviò un fax a Fassino per rivelargli quel che aveva dichiarato ai magistrati. Che bisogno aveva di fare quel fax violando il segreto investigativo? E che c'entrava Fassino con un centro commerciale? Nel 2005 l'ex governatore Banca Italia Antonio Fazio raccontò al PM milanese Greco: a fine 2004, inizio 2005, sono venuti da me Fassino e Bersani a chiedere se si poteva fare una grande fusione Unipol, BNL, Montepaschi. Io li ho ascoltati. Pochi mesi dopo, nell'estate 2005, il segretario DS veniva intercettato al telefono più volte col patron di Unipol, Giovanni Consorte, impegnato nelle scalate illegali dei furbetti del quartierino. Fassino riceveva notizie riservate sull'affare Unipol BNL. Allora, siamo padroni della banca? Portiamo a casa tutto, diceva Fassino. A che titolo Fassino sponsorizzava fusioni bancario-assicurative? Oggi, conclude Travaglio, senza avere mai risposto a queste domande, anche perché nessuno gliele ha fatte e forse perché tutti ne conoscono le risposte, Fassino è uno degli alleati più influenti di Renzi. Il problema in soldoni è tutto qui, scrive Marco Travaglio. In soldoni, in effetti, è tutto qui. In soldoni. Mentre Matteoli, il lagunare, protagonista dell'articolo di Giorgio Meletti a pagina 2, l'ex ministro Matteoli è indagato assieme al costruttore Erasmo V, suo sodale da sempre, e le carte passano al Tribunale dei Ministri. E poi ci sono i conti svizzeri e le società in Canada, i trucchi del Mose. Gli inquirenti sono arrivati alla cricca veneziana grazie al deposito estero della moglie del magistrato Cuccioletta. Sotto accusa Patrizio Cuccioletta, magistrato alle acque, l'altra magistrata Maria Giovanna Piva e via dicendo, i nomi che già sappiamo. Poi c'è l'altro business dei Galan, questa è una notizia che dà solo il fatto, Marco Lillo, il business dei Galan sul gas del sud-est asiatico, l'intreccio di affari con la Tema Italia SPA, società da 3.300.000 euro. Scrive il GIP che i controlli effettuati hanno consentito il rinvenimento di copiosa documentazione sulle operazioni eseguite in Indonesia da Galan per il commercio del gas. Non ha molta voglia di parlare con la stampa Roberto Bonetto. Trattasi di un imprenditore vicentino di 60 anni. Oltre a una società che fattura 8 milioni nell'abbigliamento sportivo, Bonetto è il socio di maggioranza, 65%, e presidente della società Tema Italia SPA. La società Tema Italia SPA è citata nell'ordinanza di arresto nei confronti di Giancarlo Galan. I magistrati parlano di riferibilità delle sue operazioni nel sud-est asiatico ai coniugi Galan, quindi Galan e moglie, quella che protesta oggi sui giornali. Tema Italia SPA vanta un capitale di 3 milioni e 3 e un attivo di 12,8 milioni. La questione della titolarità della società e delle sue obbligazioni non è di poco peso. La società Tema possiede partecipazioni dirette o indirette in 8 società indonesiane che stanno sviluppando giacimenti e condotte. Per avere un'idea, a gennaio 2013 Tema ha ceduto il 5% della società più importante, la PT Isar Gas Indonesia, per 1 milione di euro. La restante partecipazione di Tema in Isar, del 45%, 9 milioni circa. Isar è il secondo distributore di gas in Indonesia e ha fatturato 126 milioni di dollari l'anno scorso con utile di 12,6. Il prossimo anno il volume di gas distribuito quasi raddoppierà. Anche se né Galan né la moglie Sandra né il commercialista Paolo Venuti né la di lui moglie Alessandra Ferrari possiedono una sola azione della società Tema, gli investigatori pensano che dietro la società ci siano interessi a loro riferibili. Qualcuno ricorda che l'ex ministro Galan aveva scelto come suo consigliere Marino Massimo De Caro, responsabile delle relazioni istituzionali del gruppo energetico
Avelar Energy del magnate russo Vekselberg su segnalazione di Marcello Dell'Utri. Potrebbe essere solo una coincidenza. Non c'è contestazione in merito nell'ordinanza di custodia cautelare. Il GIP Scaramuzza riporta l'informativa della Guardia di Finanza sulla questione indonesiana solo per dimostrare l'appartenenza a Galan delle quote di un'altra società, la PVP SRL, intestata formalmente al commercialista di Galan Paolo Venuti. La società Tema entra nel mirino il 19 luglio 2013 all'aeroporto di Tessera, quando il commercialista di Galan, Venuti, e la moglie vengono fermati mentre stanno partendo per l'Indonesia con scalo a Dubai. Tale controllo, scrive il GIP, ha condotto al ritrovamento di copiosa documentazione relativa a cospicue operazioni commerciali, compravendite societarie per 50 milioni di dollari nel sud-est asiatico e in Indonesia. In particolare è stata sequestrata a Venuti, il commercialista di Galan, una serie di documenti riferibili a società Tema Italia SPA, con sede presso lo studio Venuti, e ai suoi rapporti con società indonesiane. Da alcune conversazioni telefoniche, immediatamente precedenti al controllo della finanza tra Venuti e la moglie Alessandra, si evince che i due sono consapevoli della riferibilità a Galan delle operazioni economiche gestite dal commercialista Venuti nel sud-est asiatico, la cui documentazione è stata sequestrata all'aeroporto di Venezia Tessera. Da cosa trae il magistrato questa convinzione? Il giorno prima della partenza per l'Indonesia, i due coniugi si interrogano sul comportamento da tenere in occasione del funerale della mamma di Galan, fissato nel giorno del viaggio in Asia. La moglie suggerisce al commercialista di scusarsi con Galan in questo modo: tu sei là per lavoro, per la storia del gas, che Giancarlo è cosa a cui lui è molto sensibile. Se stessimo andando a Rovigo, ma sei lì per lavoro, chiama Giancarlo, digli che è la storia dell'Indonesia, del gas, spiegagli che è il gas che è la conclusione della vicenda del gas. Secondo gli investigatori, la società Tema, anche se non intestata formalmente ai coniugi Venuti, è risultata senz'altro ad essi riferibile. In realtà questa conclusione è basata solo su indizi. La società ha sede nello studio del commercialista, che è anche la sede di altre società riferibili a Galan. E poi la società fiduciaria usata per schermare il titolare delle obbligazioni emesse dalla Tema è la stessa usata in altre operazioni dalla famiglia Galan. C'è un dato: Alessandra Farina, moglie del commercialista Venuti, era unica intestataria del mandato fiduciario aperto il 16 dicembre 2010, per cui i Venuti detengono obbligazioni per oltre 1 milione di euro della società Tema, tramite società fiduciaria di Milano Sirefid, la stessa utilizzata dai coniugi Galan. Gli obbligazionisti hanno messo molti soldi per far sviluppare la Tema e hanno un rappresentante in assemblea, l'avvocato Maurizio De Acutis. Al Fatto Quotidiano, conclude Marco Lillo, risulta che Galan e la moglie escludono qualsiasi interesse sulle azioni e obbligazioni della Tema. L'imprenditore Vicentino Bonetto, che è in pratica il titolare del 65% delle azioni di questa società Tema Italia, dice soltanto: non conosco Galan. Le quote della Tema sono mie, risulta dalle visure. Il dottor Venuti era mio consulente e mi ha seguito in un'operazione in Asia. Tema Italia ha emesso obbligazioni e se una società finanziaria le ha comprate io non posso sapere di chi siano. Chi doveva fare le investigazioni le avrà fatte e si evince che non c'è nulla. Mentre un altro articolo interessante, che interesserà anche il candidato sindaco di Padova Bitonci, è a pagina 4 del Fatto Quotidiano. La cricca del Mose sentenziò: Zanonato è l'amico scatenato di Padova. Il grande burattinaio Mazzacurati, consorzio Venezia Nuova, puntava a Zanonato e al deputato Naccarato, entrambi esponenti del Partito Democratico. Noi ci fermiamo qui, tanto riprendiamo dopo a trarre spunti di approfondimento e di ragionamento dai giornali di oggi. Nel frattempo però ci vuole, dopo settimane di corsa, elezioni, controelezioni, referendum, ballottaggi, amministrative, casini enormi della radio, dopo tutto ciò ci vuole un bel po' di musica sana, bella, spero, gradevole. Rachmaninov, piano concerto numero 3, Marta Argerich al pianoforte, la Radio Sinfonia Orchester di Berlino diretta da Riccardo Sciailly.